Ciao amici e amiche del segno dell'Ariete, benvenuti, io sono Angela e questo è Exota Record. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di agosto. Prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Vi ricordo che è una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona di più, se volete potete integrarla con l'oroscopo del vostro ascendente. Insieme andremo a vedere il vostro arcano del mese, le energie a livello personale e generale, quindi proprio come andrà il vostro mese di agosto, e poi ci addentriamo nei vari ambiti: amore, lavoro, e vedremo anche i segni zodiacali da attenzionare particolarmente. Vi ricordo che il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese e nel successivo avrà un bonus di lettura, quindi mi raccomando, spingete il vostro il più possibile per farlo vincere. E infine in descrizione trovate i link per vedere meglio i mazzi che utilizzo nella lettura, con le recensioni e i link per acquistarli. E adesso partiamo facendo un piccolo e breve passettino indietro per capire dove ci eravamo lasciati e quindi anche vedere i prossimi passi, soprattutto del vostro mese di agosto. Prima voi avevate la carta della stella, è molto positiva per certi aspetti, soprattutto quando si ha voglia e desiderio di spingere i nostri obiettivi, le nostre aspirazioni verso la realizzazione. È molto adatta soprattutto per quei progetti e obiettivi a lungo termine. Vuol dire che magari abbiamo l'opportunità di riflettere, di pensare, di maturare, anche di preparare e pianificare un qualcosa di molto importante, e poi ci permette di trovare un po' più di speranza, di fiducia e di serenità. Questa era la vostra carta, ma adesso vediamo quale sarà il vostro arcano di agosto. Vediamo. Voi avete la ruota. Vi ricordo che proprio quest'arcano lo trovate a fine video, potete fare uno screenshot per tenere questa energia con voi, meglio se avete un vostro mazzo di tarocchi. E cosa vi può portare la ruota? È vero che è una carta molto altalenante, di situazioni che possono essere in realtà sia positive che negative. La ruota gira un po', cercando di il flusso di accompagnare il flusso degli eventi, anche grazie alla nostra volontà, a un qualcosa che deve chiudersi e portarsi verso un nuovo inizio. Forse quella stella che abbiamo visto precedentemente ci ha portato a pianificare e a proiettare i nostri desideri nel futuro, e molto probabilmente agosto invece vi vede in una fase di riprogrammazione, nel senso di portarvi questo nuovo inizio, opportunità, colpi di fortuna, circostanze che magari vi andate anche a cercare, quindi è tutto un gioco di volontà e di opportunità che si intrecciano anche dall'esterno e che saranno molto molto interessanti. Quindi vediamo una fase di gestazione, una fase di preparazione, e questo è il momento giusto secondo me proprio per andare a cogliere delle occasioni. Vediamo come questa energia si riflette nei vari ambiti. Partiamo innanzitutto dalle energie principali, un po' che cosa aspettarci e come gestire le varie cose in questo mese. Il punto di partenza può essere un po' difficoltoso, però il 10 di spade va a sancire la conclusione, quindi un passaggio, seppur appunto complesso e difficile, almeno si ha la possibilità di chiudere alcune situazioni. Quando magari abbiamo delle incombenze, quando ci sono degli impegni eccessivi, quando c'è da metabolizzare delle cose negative oppure delle cose che non hanno funzionato. Ecco, qui c'è la conclusione. Non a caso si riferisce allo stesso numero della ruota, quindi abbiamo questo 10 che si ripete, e poi abbiamo la forza, una fase
dove abbiamo la possibilità di prendere il controllo soprattutto delle nostre emozioni, magari abbiamo anche la possibilità di conciliare quella che è la nostra interiorità, e anche la razionalità, forse perché alcune cose hanno, bisogno di determinazione, di spinta, di coraggio, di appunto forza che vi darà, l'opportunità di cogliere, come abbiamo visto sin dall'inizio con la ruota, quelle occasioni adatte, anche quegli eventi stimolanti e che vedremo sin da subito appunto nel vostro mese, soprattutto verso la fine, avere un risultato, una soddisfazione, un successo, quindi già un qualcosa lo potete ottenere subito ed è bellissimo il 6 di bastoni perché indica una vittoria, ma soprattutto anche apprezzamento, coinvolgimento, qualcuno che si accorge, magari della vostra bravura, c'è apprezzamento, non solo come gentilezza e come accortezza, magari un qualcosa che può riguardare, anche l'ambito del denaro e del lavoro, quindi anche a livello pratico. E adesso passiamo alla parte dell'amore. In questo ambito ovviamente andremo a vedere sia per le coppie e per i single. Magari consiglio anche tra le righe di ascoltare dei messaggi, una qualcosa che può riferirsi effettivamente anche alle relazioni più importanti, per chi o non è interessato all'amore, oppure magari oltre all'amore coppia single vuole anche ulteriori messaggi, come vi dicevo proprio quelle relazioni più importanti di amicizia e famiglia. Qui troviamo soprattutto a partire dalle coppie il mago, che è molto interessante per questo diciamo nuovo inizio o quantomeno intercettare alcune cose che possono aiutare nella coppia stessa a far funzionare magari dei progetti, non solo far funzionare quello che è già in corso. Qui è a vostro favore magari nuovi sviluppi, se avete progetti che sono stati accantonati e messi da parte, se alcuni magari non avevate ancora avuto l'opportunità di realizzarli. Troviamo il 6 di coppe, parla anche di momenti belli, gioiosi, felici, riguarda anche, come vi dicevo, soprattutto perché è favorita questa cosa, e cioè la spinta, l'opportunità di realizzare un qualcosa che avevate messo da parte. Può essere, di tutto, di più effettivamente, ricordo sempre che è una stesa generica, magari essendoci il cavaliere di bastoni potrebbe essere un viaggio, uno spostamento, una gita, momenti di relax e di gioia, un qualcosa che incomincia a muoversi finalmente nel verso giusto. Per i single troviamo il 3 di denari, il fante di bastoni e il 7 di coppe. Ecco, qui c'è un po' di più l'altalenanza della ruota perché si possono intravedere varie fasi. È normale che dipende da quello che state vivendo, magari per chi ha già una conoscenza in corso d'opera, ci possono essere, è vero, degli alti e bassi, però si procede ancora in questa fase e potrebbero esserci anche nuovi sviluppi. È un po' il 7 di coppe alla fine che vi porta a quelle nuove possibilità, quindi vuol dire che gran parte del mese andrà a svilupparsi su alcuni presupposti normali, tra virgolette, quindi come vi dicevo un qualcosa che procede seppur lentamente ma che vi sta accompagnando a quel famoso step che forse state cercando, che state desiderando. Quindi il set di coppe effettivamente apre a queste varie possibilità, ovviamente dipende a livello personale, essendo generica magari
verso la fine si aprono queste possibilità di migliorare un'intesa, un rapporto, una relazione, di passare al livello successivo di una frequentazione. E invece per chi non ha nessuno, effettivamente qui potrebbe saltar fuori una nuova conoscenza, un qualcuno che o qualcuno o qualcuna che potrebbe essere interessante per voi. E adesso procediamo con l'ambito del lavoro e delle finanze. Vediamo un po' cosa vogliono dirvi e che cosa aspettarsi. Ovvio che io mi auguro che siate in vacanza o ci sia comunque un periodo di, di relax, o anche se effettivamente state lavorando, magari l'opportunità di gestire meglio le vostre stesse energie e varie situazioni. Qui partiamo subito con la ruota, e che vuol dire che alcune cose si rifletteranno maggiormente nell'ambito del denaro, delle finanze e del lavoro soprattutto. Poi troviamo la forza. Anche qui troviamo una carta che si ripete e poi il 6 di bastoni. Anche questa effettivamente si ripete. Quindi vuol dire che molte delle energie che abbiamo visto si riflettono perfettamente in questo ambito un po' di altalenanza. Cosa vuol dire per il lavoro? Perché magari ci sono alti e bassi, una fase di pausa o anche una fase che potrebbe essere interessante per nuovi sviluppi. E infatti la ruota ci consiglia di stare un po' in attenzione, perché magari ci sono queste opportunità da cogliere anche per gestire quello che è in corso d'opera, quindi di non scoraggiarsi se magari alcune cose sono in una fase un po' ferma, un po' bloccata. Diciamo alcune cose poi vedrete successivamente che andranno a sbloccarsi. La forza che cosa consiglia? Un po' di fare attenzione alle proprie finanze e quindi di magari gestire meglio alcune spese, di calcolare, diciamo, perfettamente. Magari ci possono essere delle cose che sentite dentro di voi di dover fare, però in qualche modo devono essere conciliate con i fattori, quelli più pratici e materiali. Onestamente si vede con il 6 di bastoni verso la fine, come vi dicevo, qui arrivano o delle soddisfazioni o degli apprezzamenti per quello che state facendo, o anche un qualcosa che potrebbe migliorare ulteriormente alcuni progetti che voi avete, sempre quelli che hanno a che fare con il denaro. Se state valutando nuovi progetti da mettere in moto, questo è il momento giusto per farlo, attenzione. Quindi qui bisogna cogliere, prepararsi, cercare di gestire, accogliere anche forza e determinazione da poter utilizzare. Quindi, come vi dicevo, in realtà è un mese perfetto per prepararsi a questi nuovi inizi che probabilmente ci saranno successivamente, e questo vale anche per chi è alla ricerca di lavoro. Anzi, qui fateci caso, abbiamo una schiera di fanti molto particolare. Credo che non mi sia mai successa una combinazione del genere, almeno in questo tipo di letture. Fante di coppe, fante di denari e fante di bastoni possono indicare tante possibilità che arrivano come proposte, come anche un qualcosa che volete fare per conto proprio, anche un nuovo inizio, quindi una fase di prova. Quindi direi che è molto interessante, e visto questa combinazione molto particolare, magari ognuno di voi avrà l'opportunità di cogliere una novità, un qualcosa che può arrivare
così diciamo all'improvviso, forse anche in modo inaspettato, perché ricordo sempre che la ruota può portare questi eventi inattesi e quindi anche l'opportunità di iniziare qualcosa. Che cosa succede? Che magari è proprio il fante che dà l'occasione, quello di denari, di iniziare una fase di prova o comunque di valutare concretamente alcune proposte che possono essere veramente interessanti, quindi sia da iniziare in questo mese o di prepararsi effettivamente il terreno per iniziare nel mese successivo. E adesso infine andiamo a vedere i segni zodiacali da attenzionare per il vostro mese. Partiamo da Giove, Giove che ci parla di Sagittario e Pesci, e poi troviamo la Luna e questa si riferisce al Cancro e poi infine troviamo effettivamente il Cancro. Visto che è un oracolo astrologico, alcune carte si vede che fanno tanto riferimento alle emozioni, all'istinto, all'intuito e l'abbiamo visto anche nella vostra carta, diciamo, principale delle energie, istinto e intuito, ma che deve essere canalizzato all'intercettare comportamenti, atteggiamenti, quindi riuscirete perfettamente a farlo, di non lasciarsi sovrastare da alcune emozioni, ma di vedere le cose per come sono realmente, perché ricordo che la luna può dare un po' di confusione, un po' di incertezza e qui possiamo scoprire il lato nascosto, andare oltre le apparenze e vedere anche degli atteggiamenti che magari da un lato possono darci un po' fastidio, dall'altro lato potremmo avere quella sensibilità di andare oltre e di aver comprensione e accettazione e far funzionare meglio soprattutto alcune relazioni, che ci possono essere nuove conoscenze, sì, soprattutto si vede un qualcosa di interessante come nuove proposte, nuove conoscenze a livello, abbiamo visto, pratico e materiale e quindi anche lavorativo. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, ma non andate via perché se volete in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di agosto, ciao!